Seconda partita siamo entrati più convinti con il modulo 5-5-5. 5-5-5. Esatto. Abbiamo portato a casa un risultato. Esattamente, contro forse i più Una bravi. squadra molto bravi. Simone Spinelli, colui che gestisce questa realtà, We Play Football. Tu hai fondato, hai creato questa associazione che oggi è molto attiva e fa tanto per dei ragazzi che abbiamo visto in campo e sono meravigliosi. Siamo meravigliosi, però vorrei condividere questo lavoro che stiamo facendo con Carla Botta, perché senza di lei questa cosa non potrebbe attuarsi. È da anni che noi lavoriamo e portare dei bambini come siamo riusciti a fare in una scuola calcio oppure riuscirlo a far integrare all'interno di un gruppo, credo che questa per noi sia la vittoria più grande. Poi dietro ovviamente, come stiamo facendo, c'è un lavoro tecnico, coordinativo che facciamo durante la settimana, che poi viene trasformato in partite di calcio integrato per sensibilizzare tutti e creare comunque un senso di appartenenza nella società che credo debba sempre servire. Certo, insegnamento sportivo ma soprattutto anche umano e integrativo, possiamo dire di integrazione. No, deve essere integrazione e di inclusione, proprio perché siamo tutti uguali, tutti allo stesso livello, nessuno deve essere escluso. Una battuta da una squadra che rappresenta un po' quello che è un'istituzione, diciamo, a Genova. C'è un assessore, ora lo andiamo a cercare, una battuta velocissima. L'assessore alla sicurezza, Gambino, bravo. Che abbiamo scoperto oggi che è anche un calciatore. Abbiamo anche giocato contro. L'hai scoperto oggi? L'ho scoperto oggi che è un calciatore, io non lo sapevo. E invece sì. È anche forte, è stata una... pesante. Allora, oggi ovviamente siamo per una causa nobile, siamo per supportare la We Play Football. Voi avete creato questa squadra che devo dire che è... Politic Team, però una squadra assolutamente con la voglia di divertirsi, di partecipare. Bipartisan, sono quasi tutti partiti rappresentati, ma poi Simone è un amico. Con We Play Football abbiamo cominciato credo 3 anni fa con lui a immaginare quello che poteva essere, e oggi è veramente una realtà importante e dobbiamo solo ringraziare Simone per tutto quello che sta facendo. Bene. Il minimo che potevamo fare è essere qua con lui. Allora, al torneo di We Play Football ci sono anche dei giovanissimi tifosi. Perché squadra ti fate a questo torneo? Longobarda. Ah, ma allora siete di parte voi. Vabbè, come sta andando questa squadra? Bene. Allora, come ogni anno siamo in campo e in senso goliardico, diciamo, dello sport, perché andiamo a ricreare quella che era la famosa Longobarda. La Longobarda del grande Oronzo Canà. Lui è il nostro team manager, il coach che ci segue dalla panchina. Come sta andando la Longobarda? Diciamo che sta andando molto bene. Prima partita potevamo almeno pareggiare.
Seconda partita siamo entrati più convinti con il modulo 5-5-5. 5-5-5. Esatto. Abbiamo portato a casa un risultato. Esattamente, contro forse i più Una bravi. squadra molto bravi. Paolo Morasso, presidente dell'Internazionale Genova, amico di questo progetto perché sappiamo che tu collabori molto con Simone Spinelli. We Play Football, una realtà nobile da tenere molto in considerazione. Assolutamente una realtà nobile, molto importante, e meno male che ci sono personaggi come Simone che si prodigano e tutti i suoi collaboratori dietro a questa cosa qua. Noi siamo sempre a disposizione di Simone per qualsiasi cosa, con questi bambini qua, con questi ragazzini qua ci divertiamo moltissimo. Ogni settembre lo facciamo anche noi. Oggi manifestazione bellissima peraltro, completa di tutto, è uno spettacolo vedere questi ragazzi, così aggregante, soprattutto aggregante, molto bello. Quindi il 5-5-5 è una tattica che funziona, la manterremo ancora? Io direi che la manteniamo e dobbiamo comunque usare un po' più di concentrazione e fare tanti passaggi per arrivare a fare il grande gol iniziale per poi farne altri. Lui rappresenta un personaggio della parodia che è Aristotele, giusto? Giusto. E deve segnare, quindi se non segni non può finire il torneo, devi fare gol oggi. Devo per forza fare gol Ed esultare un po' all'Aristotele. sì, e cercare di farlo in anche molto molto bello. No, però mi raccomando, gol, non autogol. Gol. No, gol. Bene, vabbè. Nella 5-5-5, porta- andiamo nella avanti. porta avversaria. Andiamo avanti. Ma la vostra squadra del cuore invece qual è? Nella vita, nella realtà, a parte questo torneo? La Juve. La Juve, è la tua? L'Inter. Quindi un interista e uno juventino che, vabbè, battetevi un 5, dai, oggi viva lo sport. Bene. Una cosa proprio che non si vede spesso, un interista e uno juventino, che sono amici, è vero? Sì. Quindi? È bello così? No. Come no?